per ciò che ho fatto, sì forse ciò non dovrebbe essere uscito dalla mia bocca fin dall'inizio e avrei potuto guardarvi e sentirvi ed ascoltarvi dalla mattina alla sera se adesso non vi avrei avuto conosciuto forse adesso sarei molto contenta e starei bene con me stessa ma comunque io vi amo e vi adoro e spero che mi perdonerete un giorno